Shu, dio primordiale dell'aria dell'antico Egitto. È considerato anche come colui che illuminò il mondo avvolto dalle tenebre, e il suo corpo viene identificato con le nuvole e la nebbia. Nato dall'autofecondazione di Atum, egli viene rappresentato con una piuma di struzzo in testa e spesso è raffigurato in mezzo a Geb e Nut come colui che li tiene separati. Secondo una leggenda, l'umanità fu creata dalle lacrime del dio Ra, che pianse di gioia quando ritrovò il figlio smarrito Shu. In un'altra versione di questa leggenda, non è Ra a piangere di gioia, ma il dio Atum. Shu regnerà sulla terra per 700 anni, edificando templi in onore di altri dei.